è l'alba è l'alba un grigio mattino per strada passa un umile arrotino è l'alba fischiettando sereno con i suoi poveri arnesi si reca al lavoro è l'alba una finestra si apre una donna si affaccia si fa un segno, una croce è l'alba la città si sveglia vanno tutti al lavoro chi sereno, chi scontroso chi è ancora in dormiveglia